Vai che è un po' sociale Vai che sta cagando Sono tre giorni che non la fa Sono tre giorni che ce l'ha lì Ma l'ha morto, non l'ha morto No, non mi lascio fare Guarda, guarda, guarda Mi mangiate da tutte le parco Guarda che la mangia da tutte le parco Davide Guarda, sorella Non si butta in mezzo Lui è troppo dignitoso Vieni qua Vai caldo Dai, vieni vai caldo Andiamo, andiamo, andiamo Dai, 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 dai Vi controlla Cinco, ma c'è il cinque Ma c'è il cinque Mi è troppo dignitoso Guarda solo con sua madre Vai caldo Vai caldo Vai caldo Vai caldo Eh, ho detto che ti controllo io. Allora, comincia a da strappare, basta, basta, basta.